La lima sorda, ma voi non capite un accidente? Ma io non l'ho mai fatto a questo mentire Non dubitate che si vede Un momento Scusate Perché non provate con questo? Ma non fatemi ridere No, questo povero sceriffo, così non va Non dovete mi schermi in cose che non mi riguardano Lasciate qui Non posso Io non sono abituato a lavorare in pubblico e per di più con la polizia che mi sta sorvegliando Verendo a break mi credevo di venire fra amici così alla buona Non avrei mai immaginato di trovarmi fra gente sospettosa e malpidata Non sono abituato a lavorare in queste condizioni E non lavoro più, non lavoro più Eh no, voi adesso dovete lavorare Andiamo, siate ragionevole Niente Ma non dovete prendervela così Ma riprovate, via Finché ci sono qui, là niente E allora, signor sceriffo Signori della polizia, vogliate lasciare questa sala, per favore? Eh, andiamo Peccato perché mi sarebbe piaciuto vedere come si No, no, me ne vado, me ne vado